Sono Imbretta Ciurnelli e scrivo nel dialetto di Perugia, in particolare nel registro arcaico del contato. Dalla raccolta La città del vento del 2013 leggerò alcune poesie. Poesia Vigole, piazze, fontane, murette, col sole il vento, l'acqua, la granischia, la corsa di rimore che mattisce e il verso della sciuetta antruschia al buio. Uzzo di piscio, offrore le botteve, pietra codate, case scalcinate, fenestre spalangate, portonchiuse e clorti pinturicchie a scrivi mure. Mugline donne fatte, freghe, vecchie, padrone serbe e gente sficennata, di sante lume, le ucifre il ghigno e struppie matte abbagagliate al monno. La città già da lìa è poesia. rispiro. Mucci de tette, teble, campanile, de torre, de torrette, de camine e curre sopra il verde di lichene, il fiatol del tempo, il torrispir del vento. Scaline. Saiono lente gli scaline ento il colle che da mill'anni chiamano del sole, pirate come fusso un organetto stirato dalle mande il zonatore. O figurte, sì no, ventaglie grande, merletto ormò scordate e nute pietra. Poggiata su pitette nella linghiera, la tramontana che canzona i sogni. dalle raccolta G&E del duemila e venti, una poesia senza titolo. E curre la notte addietro dal giorno, e curre la luce addietro dal buio. L'istate ento l'atunno va morì, che non guerno pu' tristola rincurre, per girsi a scioglie ento il chiarore grande del tempo che rinfiora. Quando intorno, gni cosa è offrortamanto de' Turchino. Ma pu' l'istate avviene, e abbrugia il mondo, e avviene il tempo che da' agli albre ignuna, e che intolgè pianin' pianin' armoce. Gni cosa cu' si passa, sol par nì, tra buio e luce, tra calaverne e sole, tra asciucco e mollo, tra l'venti sotta, che impolvra fitto fin'anco i pensieri, e qui l'den su, che tutta l'aria flustra. Tutto vieni, ma senza ristilli, ogni cosa arviene e armoce. Arviene e armoce. Senza titolo. Mani ben ben pai gatto il da mannà, le cocce di gerani e nutricà, tutti i pagni a giustanto il capistino. Fu l'istanza e arloca la gran cacialla, e arponenti cassetti picchiarume, arcolte a cianfo in dolgiragli giorni. E mancontei da qua, da quale fa, l'erbetta d'oio, o sale di clamarietta, tracamanisce tutti su so che le scurrenno le scese e le saite. Così, pianin pianino, di tu giorni, del tu geni, se scrona la diosilla. Così, pianin pianino, di tu geni, se scrona la diosilla Per la risola, da quale, dove, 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 dove. Così, pianino, di nero, di tracamanismi, se scrona la diosilla, poi, dove, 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 dove. Grazie.